Allora la prova sono 10 chilometri e 2. Allora la prova sono 10 chilometri e 2. Qui a sinistra 5 meno, 200, al cartello destra 3 in subito a Toronantone sinistro. Via, sinistra 5 meno, 200, al cartello destra 3 in subito a Toronantone sinistro. Toronantone sinistro, 70, destra 3 più, in sinistra 5, 50 e rovesci, destra 4, 50. Accenno destro in subito a Toronantone destro, subito a Toronantone destro. In destra vai, destra vai, in sinistra 4 corta, 100. Toronantone sinistro che sale, tornante sinistro che sale, 50. Destra 4 corta, 50, sinistra 5, 50, tornante destro, tornante destro, 60, destra 4, 50. Toronante sinistro, in destra vai, subito a Toronantone sinistro, in sinistra vai, 200, accenno sinistro, in subito a Toronantone sinistro, subito a Toronantone sinistro. In destra vai, 100, alle piante, destra 5, sfiora, sinistra 4, in destra 4, sfiora, sinistra 4, in destra 4, subito a Toronantone sinistro, subito a Toronantone sinistro, 50, bene così. Sinistra 5 lunga, 80, tornante sinistro, di tornante sinistro, 100, destra 5, in destra 4 più, destra 5, in destra 4 più, 40, sinistra 4, 100, sinistra 4, tornante destro, qui tornante destro. Sinistra 5 lunga, sinistra 5, sinistra 4, in destra 4, ritarda poco, 80, tornante sinistro, 80, tornante sinistro, 20, destra vai, 60, sinistra 3, diventa 5, pieni. E destra 4, ritarda, destra 4, ritarda, 30, destra 3, ritarda molto, 3 ritarda molto, 40, tornante destro, tornante destro, 50, sinistra 5, meno, meno gira molto, 3, meno, meno gira molto, 50, sinistra 5, scusa, sinistra vai, sinistra vai, 50, alle zebre, sinistra 3, ritarda poco, 60, destra 6, 70, attenzione sconnesso, destra 3, ritarda, 20, sinistra 5, 20, sinistra 5, 50, alla casa destra 3, tieni, in sinistra 3, subito, in destra 4, meno, meno, subito, in destra 4, meno, meno, subito, 20, sinistra 3, in sinistra 2, più, in sinistra 2, più, 30, destra 4, in destra 3, tieni, subito, e sinistra 3, tieni, destra 3, più, destra 3, più, sinistra 5, 20, destra 5, al pilastro, attenzione, diventa 3, più, più al pilastro, 20, destra 3, tieni, subito, sinistra 2, 20, destra 3, lunga, 40, e destra 4, tieni, sinistra 3, assieme, 4, tieni, sinistra 3, 20, ancora, destra 4, tieni, sinistra 3, in destra 4, tieni, sinistra 3, ancora, in destra 3, che chiude la seconda zebra, chiude la seconda zebra, in 2, 20, sinistra 4, alla casa diventa 3, 100, destra 3, stai a sinistra, per destra 3, ancora, in sinistra 2, più, 2, più, in destra 3, subito, 20, sinistra 3, subito, 50, sinistra 3, ritarda, in destra 5, che diventa 4, 5, diventa 4, 30, sinistra 3, ritarda, 40, destra vai, 100, alle piante, destra 4, lungo, che chiude la rosso, lungo, chiude la rosso, 100, sinistra 3, più, tieni, e subito ritarda, destra 4, 30, sinistra 3, più, 40, e sinistra 5, 40, sinistra 3, più, lunga, lunga, per destra 4, lunga, lunga, per destra 4, 200, destra 4, stai a sinistra, per destra 4, lunga, lunga, che chiude poco, 70, sinistra 5, 80, destra 5, 70, destra 3, lunga, 3, lunga, subito, in sinistra 5, che diventa 3, e tieni, in destra 3, che gira poco, e tieni, sinistra 3, subito, sinistra 3, 50, ritarda, destra 3, ritarda, destra 3, 100, destra 5, in sinistra 5, 80, al palo, destra 5, tieni poco, sinistra 4, destra 5, tieni poco, sinistra 4, 80, destra 3, che chiude in 5,